Gattoboy è la magnifica torta di compleanno! Sei contento di festeggiare il tuo compleanno domani? Sì! Ci saranno i Gekko palloncini, Gekko addobbi, ci sarà persino una Gekko torta! Wow! Fantastico, Greg! Invece, quando sarà il mio compleanno, darò una festa a tema Maestro Feng! Aia! Aiaia! Credo proprio che io resterò sul tema Gekko! Andiamo, è tutto pronto per la festa! I miei addobbi! E... la mia Gekko torta è sparita! Oh, mi dispiace, Greg! Sì, anche a me! Però possiamo comprare tutti gli addobbi del Maestro Feng al negozio accanto! Connor, non vedi che Greg è sconvolto? Guardate! Impronte di Mini Ninja! Allora è stato il Ninja della notte a rubarmi la torta! Ce la riprenderemo, vero, Connor? Certo! Oppure... No, come non detto! È il tuo compleanno, Greg! Super pigiamini pronti all'azione! Li nobile salviamo la situazione! È notte in città! È un coraggioso terzetto di eroi! È pronto ad affrontare i cattivi affinché non vi rovinino la giornata! Amaiya diventa! Guffetta! Sì! Greg diventa! Gekko! Sì! Connor diventa! Gatto boy! I Pitcher Masks! Recuperiamo la mia gecko torta! Alla gecko mobile! Sapete qual è il bello di una festa a tema, maestro Feng? Giacchi guizzanti! Quella è la mia torta! Seguiamoli! Bel colpo, mini ninja! Ecco che arrivano i super pigiamini! Siete venuti ad ammirare la mia torta? Non è la tua torta! È la torta di Gekko! No, non più! È la mia festa! Ahahahah! Voi non siete invitati! E ora si dia inizio ai giochi! Non puoi dare una festa di compleanno se non è il tuo compleanno! È con la mia torta! Eh? Ehi, ninja della notte! Scommetto che vi battiamo in qualunque gioco! Che cosa? Coraggio! Giochiamo a Mosca Cieca! Io sono imbattibile! Ma se volete provarci, allora giochiamo a passa il pacco! Ma io voglio giocare a Mosca Cieca! No! È la mia festa! Perciò scelgo io il gioco! Allora io non gioco! Bene! Tanto non volevo giocare comunque! Tenete impegnato il ninja della notte! Io recupero la torta! Io e Giacomo vorremmo giocare! Perfetto! Avete già perso! Mini ninja, il pacco! Allora, ci passiamo il pacco finché la musica non si ferma! Chi lo avrà in mano, scarterà uno strato! Quale musica? Ahah! La musica si è fermata! Che fortuna! Bene! Un altro giro! Ancora a me! Oh, ve l'avevo detto che sono bravo! Cosa? Ma quanti stradi ci sono! Ma quanto sono fortunato! Finalmente! Oh, guardate! Guardate quanto mi somiglia! Il ninja della notte è il migliore in tutto! Forse! Tanto noi abbiamo la torta! E vai! Prendetelo! Per tutti i camaleonti, Gattoboy, ce l'hai fatta! Wow! Guarda qui la torta, Giacomo! È davvero stratosferica! Non vuole la torta del maestro Fang, Gattoboy! Su, andiamo! Ma... Aspettatemi ragazzi! Ma che succede? Oh! Oh! Gattoboy! Oh! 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 Dille ciao ciao! Mini ninja, non fate cadere la mia torta! Peccato, Super Pigiamini! Quella torta è mia! Ciao! No! Aspetta! Che cos'altro vorresti? E se facessimo un altro gioco? Ho forse stavolta paura di perdere! Paura? Bene, allora facciamo il gioco delle sedie e chi vince avrà... Wow! I palloncini del maestro Fang! Splendidi! Mi faccio eliminare al primo giro, così posso riprendermi la torta! Voi tenete impegnato le ninja della notte! Insomma, non dovete vincere! Balloncini, palloncini! Va bene, Gattoboy! Ah, sì! Daccato! Aia! Allora, quando la musica si ferma, ognuno di noi dovrà sedersi qui, se trova la sedia! Musica! Aia! Aia! Hai perso! Sei eliminato! Oh, ma com'è possibile che sono così sfortunato? Non batterai mai, ninja della notte! Super presa rettile! Giochiamo! Ops! Questa sedia è occupata! Aia! Ah, arrivederci, gallina! Anche tu sei fuori! Oh, piume svolazzanti! Non vale, sei troppo bravo! Molto bene! Siamo rimasti solo io e te, Micetto! Ora mi farai vincere, non è vero? Altrimenti sarò costretto a far cadere la torta! Guai a te se lo fai! Ma sì! È la mia festa! Se non vinco io, nessuno avrà la torta! Gatto boy, devi lasciarlo vincere! Addio, gattino! Super gatto a velocità! Scusa è occupata! Cosa? Come hai? Ma tu? Ti avevo detto di lasciar vincere il ninja della notte! Cosa? Ma i palloncini sono perfetti per la festa di Gekko, vero Gekko? Cosa credi di fare con quelle zampette appiccicose? Vieni, ninja! Prisa, Gekko! Cosa? No! Quella torta è mia! Bene, il ninja della notte non ci segue, riconosce di aver perso! Hai messo a rischio la torta di Gekko! Eccola lì, però! E abbiamo anche i palloncini del maestro Feng! Perché non ascolti? Il tema della mia festa sarà il Gekko! Ma di che ti preoccupi, Gekko? Questi palloncini faranno la loro figura! La meravigliosa torta del maestro Feng! Io volevo quella a forma di Gekko, ma dovrò contentarmi di questa inutile torta! A meno che non vogliate fare a cambio! Mai! Ehi! Sì, cambiamo! No! La torta del maestro Feng! Sì, questa torta è stupenda! Stupenda davvero! Specialmente se si preme qui! Perché? Che succede? Oh, questa non è una torta come le altre! È una torta esplo-spruzzo-appiccico-cremosa! Una torta esplo-spruzzo-appiccico-cremosa? Sì! Quando l'ultima di quelle luci diventa blu, esplode e spruzza crema dappertutto! E chi tenta di pulire la crema resta completamente appiccicato! Così non proverete più a rovinare la mia festa! Si può rimanere appiccicati! Non verrà nessuno alla festa di compleanno di Gekko! Scusami, Gekko! È tutta colpa mia! Forse ho commesso un piccolo errore, ma... Per fortuna ho una buona idea! È il momento degli eroi! Sì! È ora di soffiare la candelina! Cos'è questo baccano? Ricordate, chi arriva prima vince! Ho vinto! Che stanno facendo quei pigiatontoloni? Forse stanno inventando un nuovo gioco! Dai, facciamo un altro giro! Sono nella Gekko Mobile, perciò ho vinto io! Cosa? Oh, grazie, Gatto Boy! Basta, Mini Ninja! Non c'è niente da ridere! Andiamo! Non finisce qui, guasta feste! Autopulizia! Senza quell'optional non l'avrebbe mai fatta esplodere nella sua Gekko Mobile! Super Pigiamini, fate festa! Sarà una bella gioia! Buongiorno anche questa! È una festa davvero bellissima, Greg! Grazie! Eh? I palloncini del Maestro Feng? Pensavo che tu preferissi Gekki! Infatti! Ma questi sono per te! Wow! Grazie, Greg! Li terrò per il mio compleanno! Darò una festa a tema Maestro Feng! Ve l'ho già detto! Con gli addobbi del Maestro Feng! La torta del Maestro Feng! I giochi del Maestro Feng! E la musica del Maestro Feng! E la musica del Maestro Feng! E la musica del Maestro! E la musica del escritor! E la musica del Maestro me è fatta! E la musica del Maestro foglie celeb brittle! E la musica del Maestro refcji! E la musica del Maestroرف están presi!